Grande, madame, messieurs, ladies and gentlemen, signore e signori, il numero uno, il divo, lo scettico! Scettico. Che vuol dire scettico? Vuol dire uno al quale non gliene frega più niente di niente, della vita, di niente. Perché ormai ha capito che tutte le cose vanno a finire alla stessa maniera. E io sono scettico. A me la vita, come diranno un giorno a Roma, ma rimbarza. Io sono un uomo... Sono un uomo privo di principi etici. Etici. C'è un amico che si chiamava Etici, di cognome. Chissà che fine ha fatto. Boh. Ma chi se ne frega tanto. Ma io non sono scettico da ieri, dall'altro ieri. Io sono scettico da quando sono nato. Tant'è vero che me lo ricordo perfettamente. Io fui scettico fin da piccolo, quando stavo attaccato alla sinna di mia madre, alla terza poppata di latte pensavo, ormai il caffè non arriva più. A scuola mi rifiutavo di fare le aste, tanto dicevo, le vinceranno i soliti raccomandati, capirai? Le aste, gli appalti, le commesse. A proposito delle commesse, una volta una commessa mi disse: mi ami? Gli risposi: non si dice mi ami, si dice maiemi. A me le donne mi cadono ai piedi e tante ci rimangono pure svenute ai miei piedi, perché io non c'ho due piedi. C'ho una formaggera. Ma tanto a me cosa mi importa se il mondo mi rese glaciale, se d'ogni cosa nel fondo non trovo che il mal, quando il mio primo amore mi sconvolse la vita. Se ne salusina che per monado ramingo io po. E me ne rido beffando il destino così. Per esempio il matrimonio a me mi fa orrore, con un aereo che vuoi sprecare due ore. Il matrimonio, non ho mai capito la differenza fra il matrimonio e l'ergasto. Ma a me mi rimbarza tutto, mi rimbarza la politica, la storia. A proposito, lo sapete che D'Annunzio è andato a Fiume? Hanno chiesto a Mussolini: ma tu non ci vai? Mussolini dice: ma certo che si va. E allora quando vai a Fiume, buttateci. La famosa attrice del muto, Francesca Bertini, si è sposata con Cartier, grande orologiaio svizzero, e lui gli ha regalato per il matrimonio un bello orologio di platino e diamanti. Grazie, fa lei. Sì, però si inurighi dritta, poi te levo l'orologio e te do la sveglia. Cosa mi importa se il mondo spesso l'illusione, guardo e sogghigno giocondo, lo scettico sono, non mi faccio ingannare, ho compreso la vita. Senza lusine che per il monato ramingo io.
destino così. E me ne rido beffando il destino così. Ecco, non mi riesce manco questo. Scettico, scettico!